Vedala verso in avanti Vedala verso in avanti Vedala in avanti Aspetta C'è l'altra? Dov'è? Chi? La medusa Medusa film Medusa film Eccola, la vedi? Andiamo Alla ricerca della medusa Non c'è della medusa Ma ci puoi pagare la mora Perché arriviamo là Eh davvero Gabi? No, le notizie Eccoti, medusa film Dov'è? C'era un'altra anche qua Andiamo che forse è ora di rientrare Guardala, guardala, guardala Guardala? Qua qua, qua, qua Vai, vai Eccola Questa è anche più grande Questa è anche più grande Non mi tufferò? Mai Parabiglio Caralha Domestica Parabiglio Parabiglio